Bonjour à tous ed eccoci qua, siamo arrivati finalmente a dover parlare della formazione delle domande in francese. Quindi parliamo ora della forme interrogative en français. È una lezione molto importante e che occorre imparare, diciamo, a imparare molto bene, poiché ci accompagnerà in tutto il nostro percorso e anche appunto ci aiuterà a poter comunicare al meglio in francese. Quindi, malgrado sia scritta in corsivo, a volte mi dimentico di scrivere in stampatello ad alta leggibilità, ma vi guiderò passo passo per la comprensione. Non preoccupatevi perché ho anche una scheda riepilogativa scritta da me al computer che vi manderò senza problemi. Allora, come si pongono le domande in francese? Ci sono sostanzialmente tre modalità di formare le domande in francese e quindi proviamo a vederle una a una. La prima modalità è chiamata intonation. Come dice la parola, l'intonazione è sostanzialmente molto simile a quella che usiamo in italiano per fare le domande, in cui di fatto mettiamo un punto di domanda in fondo alla frase e proviamo a intonare la domanda. Quindi proviamo a vedere un esempio. Tu vas au cinéma? Il habite a Marseille. Questo tu vas au cinéma, ecco, vai al cinema? Oppure lui abita a Marsiglia? Ecco, quindi questa modalità riguarda per lo più la lingua orale, la lingua colloquiale, quella di tutti i giorni, diciamo, quella che proprio usiamo maggiormente quando parliamo e quindi proprio per la sua semplicità e immediatezza i francesi la utilizzano moltissimo. La seconda modalità invece, ok, è quella un po' più francese e anche abbastanza riconoscibile e facile da utilizzare. Est-ce que non vuol dire assolutamente niente, ma ci serve come dire, da segnale che quella che stiamo facendo con est-ce que è una frase interrogativa e va posto all'inizio, infatti, della frase. Proviamo a vederle. Le stesse domande di prima, più o meno, ecco, con est-ce que davanti, suonano così. Est-ce que tu vas au cinéma? Est-ce qu'il va au cinéma? Ecco qua ho messo un apostrofo ovviamente perché que si trova davanti alla vocale il. Quindi est-ce qu'il va au cinéma? Lui va al cinema oppure tu vai al cinema. Vogliono dire la stessa cosa della frase precedente. Semplicemente è un altro modo di fare la domanda. Ripeto, la modalità interrogativa, la forma interrogativa con est-ce che è questa diciamo particella iniziale per la domanda. Questa tipologia di forma interrogativa riguarda la lingua standard, quindi la lingua normale, quella regolare, di registro medio sostanzialmente si dice nella lingua, ecco. Allora, andiamo invece a quella più complicata delle tre. Non è molto complicata, semplicemente va compresa bene. L'inversion verbe-sujet. L'inversione verbo-soggetto è quella più, come dire, come si può dire, più francese, più elegante. Ecco, è quella più elegante. Infatti, come ho scritto qui, riguarda per lo più la lingua scritta o formale, quindi la potrete utilizzare in una mail di lavoro, in una lettera e quindi anche nel parlato sostenuto, quindi nel parlato un po' alto, insomma. Proviamo a osservare il suo comportamento, insomma, come si forma questa forma interrogativa. Allora, vas-tu au cinéma? Habite-t-elle à Paris? Ecco, questo tel, questa T in mezzo, adesso vediamo che cos'è, però un attimo, andiamo con ordine. Allora, vas-tu, vedete che qui sono stati spostati il tu vas di prima? Vedete? Che ovviamente tu è soggetto e va è il verbo. Ebbene, vas-tu, come vedete, ho invertito il verbo col soggetto. Come dice il nome, l'inversion verbe-sujet. È simile a quella dell'inglese, se ci pensate, del verbo to be, Non so, are you English? Ecco, cose del genere. Quindi questa forma un po' all'inglese, se vogliamo, è molto molto importante e nell'inversione verbo-soggetto dovete metterci questo trattino in mezzo,
questo trattino che io ho fatto rosso e vi ho sottolineato bene, è obbligatorio, se non lo mettete è un errore. E voi mi direte, ma prof, che cos'è quella T in mezzo a abit e L? Abit tel, ecco. Io ve l'ho anche pronunciata, però, come dire, in teoria ha un nome questa T. Si chiama T eufonica. Eufonica significa dal bel suono. Ecco, se io pronunciassi questo abit tel senza la T, io lo pronuncerei abitel, che non va bene. Il francese ama la musica e quindi ama legarle le parole in modo più elegante, Quindi habite-tel, io sto mettendo questa T chiamata eufonica e vi spiego il perché in questo punto. Nell'inversione il trattino è obbligatorio, come dicevamo, e se si crea un incontro di vocali, occorre inserire una T detta eufonica. Vedete che la E di abit e quella iniziale del pronome L sarebbero vicine in uno scontro di vocali, ok? Il francese non lo vuole questo scontro e vi chiede di metterci una consonante eufonica che leghi la parola precedente a quella successiva. Quindi questa T non vuol dire niente, ragazzi, però bisogna per forza utilizzarla quando c'è uno scontro di vocali nell'inversione verbo-soggetto. Ma che parolone che ho utilizzato. Eh sì, però è così, ragazzi. Quindi è importante, se avete ascoltato tutto bene fino ad adesso, sono sicuro che abbiate capito. Allora, andiamo con ordine. Facciamo una piccola puntualizzazione sulla forma, diciamo, interrogativa con l'inversione. Attenti che l'inversione può essere fatta solo quando il soggetto è un pronome, non con un nome proprio, Quindi non so, non posso farlo con Eric, per esempio, no? Un nome proprio come può essere Eric. Va Eric au cinéma non si può assolutamente dire, insomma. Va-t-il al massimo, ecco, va-t-il con la T eufonica in mezzo. Va-t-il au cinéma? Ecco, al massimo se proprio volete tenete Eric, virgola, virgule, va-t-il au cinéma? Ecco, allora lì sì, però il pronome ci deve essere con l'inversione. L'inversione non si fa senza un pronome. Una puntualizzazione che possiamo fare sulla forma di est-ce que, e poi chiudiamo, è che quando la domanda, ok, ascoltate bene, inizia già con un elemento interrogativo, ok? Questi elementi interrogativi possono essere chi, quand, où, che vuol dire dove, pourquoi, perché, quel, che è l'aggettivo interrogativo che abbiamo già visto, eccetera. Questo est-ce que si mette subito dopo, ok? E non più in primissima posizione come nel caso standard che vi ho fatto vedere prima. Guardate un po' gli esempi. Où, che vuol dire dove? Où est-ce qu'ils vont? Dove vanno? Ecco, vedete dove è messo est-ce que? Subito dopo l'elemento interrogativo. Quindi, quand est-ce que tu as le cours de français? Quindi, quando hai lezione di francese? Ecco, potevo, diciamo, crearla senza est-ce que, questa modalità, questa forma interrogativa, ovviamente avrei messo quand tu as le cours de français, si può dire assolutamente, Però appunto con est-ce que, se lo volete usare e avete già un elemento interrogativo a iniziare la frase, dovrete assolutamente metterlo in seconda posizione. Quindi quand est-ce que, ecco, vedete questa legatura di quand, la D ci diventa pronunciata come una T davanti al vocale, per legare, però vabbè, una piccola puntualizzazione fonetica. Allora, l'altro esempio, quel livre est-ce que vous avez? Quale libro avete? Quel livre est-ce que vous avez? Ecco, così suonerebbe più veloce da pronunciarsi. Se sono stato sufficientemente chiaro, possiamo chiudere. Per ogni dubbio, contattatemi e à bientôt, bon travail e bonne étude. Buono studio a tutti.